Alla cerimonia di apertura del Palio 2024 hanno partecipato numerose autorità locali e non. La sfida delle Cernide ha visto la vittoria del quartiere Portoria, svelato il Drappo 2024, opera di Topia Ravà. Inizia così la 45esima edizione del Palio di Feltre. Ma senza ombra di dubbio è un percorso che si sta realizzando, quello che viene portato a termine da parte dell'ente Palio e che ha visto tutta quanta una serie di eventi culturali che hanno coinvolto l'intera città, non solo per propagandare questa iniziativa, ovvero quella del Palio di Feltre, ma anche e soprattutto per far conoscere alla cittadinanza e a tutti quanti quelli che volevano avvicinarsi ciò che ha caratterizzato per il passato la nostra città. Per quanto riguarda il Palio, ovviamente quella di quest'anno è un'iniziativa che si presume sia migliore di quelle del passato e l'impegno che è stato messo da parte dell'ente Palio, da parte dei quartieri, da parte delle centinaia e centinaia di volontari che a vario titolo e vario merito hanno operato è stato grandissimo, per cui si spera e si auspica che i risultati siano confacenti a quanto dato. Sì, anche in questo caso la motivazione parla da sola, a Filiberto Facchina aiuto e riferimento per il Palio di Feltre. La base è ovviamente quella di divulgazione storica, culturale e di ricordo e celebrazione del 15 giugno 1404, quando Feltre si è donata spontaneamente alla Serenissima Repubblica di Venezia. Però ogni anno ci sono novità, ogni anno ci sono fattori che creano interesse intorno alla singola edizione. Quest'anno ricorre il 45esimo anniversario della celebrazione moderna del Palio e abbiamo messo insieme un programma davvero ricco di attrattive e possibilità di divertimento per chi verrà da fuori Feltre a celebrare con noi questo momento importante.